Volete preparare un secondo di carne davvero pazzesco ma avete poco tempo o magari poca voglia di stare ai fornelli? Fate questo polpettone mortadelle e pistacchio morbidissimo, buonissimo, succoso e super filante. Fidatevi, non ne rimarrà neanche una fetta. In una ciotola mettete macinato, mortadella tritata, parmigiano grattugiato, uovo, mollica, latte, pistacchi, aglio e prezzemolo tritati, sale e pepe e fate amalgamare tutti gli ingredienti. Stendete l'impasto su un foglio di carta forno a formare un rettangolo spesso 1 centimetro e aggiungete le fette di mortadella e la scamorza a pezzettini. Aiutandovi con la carta forno, formate un rotolo, chiudetelo a mo' di caramella e cuocete il polpettone in forno preriscaldato a 180 gradi per 35 minuti. Dopodiché scartatelo, spruzzatelo con poco olio ed infornatelo per altri 10 minuti, così si formerà una bella crosticina croccante e favoloso.